1 a terra gas in arrivo spostamento della zona sicura 1 a terra gas in arrivo spostamento della zona sicura 2 a terra gas in arrivo spostamento della zona sicura Gassi in arrivo alla nuova zona sicura Segnalo un bersaglio Mi fate perdendo terreno Andiamo Movimento! Movimento! Gassi in arrivo zona sicura riposizionata Ci sono! Gassi in arrivo Ascolta bene soldato Vinci questo scontro e torni in prima Andiamo Andiamo Guadagnati la libertà soldato Ehi l'hai fatto a pezzi Preparati a rientrare in azione Andiamo avanti Andiamo avanti Mi hanno colpito Ultima possibilità Finita il lavoro Molto Grazie. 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 Grazie.